Buonasera, stasera vi voglio raccontare un aneddoto che mi è accaduto in classe con i miei alunni. Avevo appena finito di fare lezione, chiaramente non in tempi di coronavirus, ma quando ancora frequentavamo le nostre belle e affollatissime aule e mancavano pochi minuti alla fine dell'ora, quindi stava per suonare la campana, ci siamo fermati un po' a chiacchierare, a scherzare su argomenti vari e io me ne uscì con una frase in siciliano. Ora non ricordo neanche che cosa dissi per la precisione, però capii dalla faccia dei ragazzi che non mi avevano capito. A che chiesti? Ma scusate, non mi avete capito? Dice, no, come no? Eppure non è che ho detto una frase così complicata di un dialetto stretto, è il dialetto che diciamo dovrebbe essere di uso corrente in Sicilia. No, professoressa, ma che sta dicendo? Il dialetto è volgare. Il dialetto è volgare. Volgare! Volgare il nostro dialetto! Ma se vi ascoltate dalla mattina alla sera le canzoni neomelodiche dei napoletani, non per i napoletani, io adoro il dialetto napoletano, sono una sfegatata di De Filippo, figuratevi. Ma insomma, il nostro dialetto non è volgare quando lo parlate in modo volgare. Se dite è un berg, sta facendo, è un nie, un be, nie, un be", il cane abbaia e diventa volgare in quel caso. Ma no, gioia mia, alunni del mio cuore, voi non vi ricordate, perché lo avete studiato sicuramente, il buon Dante Alighieri, padre della lingua italiana, che nel Volgari Eloquenzia dice, virgolette, il volgare siciliano si attribuisce fama superiore a tutti gli altri per queste ragioni. Due punti. Che tutto quanto gli italiani producono in fatto di poesia si chiama siciliano e che troviamo che molti maestri nativi dell'isola hanno cantato con solennità. Non differisce in nulla da volgare più degno di lode. Dice questo, ed è Dante Alighieri. D'altronde, giovanotti, che le avete studiate a scuola queste cose, fa parte del programma del terzo anno, non vi scordate la scuola poetica siciliana, eh? E non vi scordate che le prime università sono nate qui in Sicilia. Bene, e allora non voglio sentirvelo dire più che il dialetto è una lingua volgare. Pirandello ha scritto in volgare, Sciascia ha scritto in volgare e tanti altri che non sto a dire, anche perché non essendo un insegnante di lettere non tocca a me. Fermo restando che vorrei chiedere ai miei colleghi insegnanti di lettere, ogni tanto fatelo un autore siciliano che non sia Verga o Pirandello. Che ne so, parlate a questi ragazzi di Martoglio, perché Martoglio non è un poeta minore, uno scrittore minore, o Meli, non sono dei minori. Anche lo stesso Micio Tempio, per quanto chi lo legge gli dà un significato diciamo pornografico, non è così perché al di là del modo con cui scrive, Micio Tempio contemplava, faceva ironia sulle situazioni politiche italiane. Martoglio, che era il grande drammaturgo di Belpasso, era anche il fondatore e il caporedattore di un noto giornale della sua epoca che si chiamava il D'Artagnan, in cui faceva satira politica a livello nazionale, eppure non ne parla nessuno a scuola. Comunque, detto questo, fatto questo invito ai miei colleghi di lettere, io vorrei leggervi una poesia di Ignazio Buttitta, anche lui non studiato a scuola per quanto sia grande. E questa poesia si intitola Lingue e dialetti. Un popolo, mettitelo a catina, spugliatelo, attuppate ciaucca e è ancora libero. Levateci travaglio, passaporto, a tavola un ne mangia, a letto un ne dorme, è ancora ricco. Un popolo diventa povero e servo quando ci arrobano la lingua dotata dei paci. È perso per sempre.
diventa povero e servo quando i paroli non figliano paroli e si mangiano ciaiti. Mi n'addugno ora, mentre accordo la chitarra do dialetto, che perde una corda o giorno, mentre ripezzati la camuliata che ti sei nei nostri avi. E sogno povero, aio i dinari e non li posso spendere, i gioielli non li posso rialare, u canto un tagliaggio a cullali tagliate, un povero che là tante minne scippere a madre putativa che chiama figlio pinciuria. Nu auci, l'avema madre, nell'arrubano, aveva i minne a fontana di latte e ci vippero tutti, e ora ci sputano. Arrestava a voce d'ida, a cadenza, a nota vascia do sono e do lamento. Chisso non ne può rubare, non ne possono rubare, ma restiamo poveri e orfani lo stesso. Buonanotte. Ah, e dimenticavo di dire una cosa. È una cosa importante. Anche se sono siciliana, io me ne vanto di esserlo e non mi sento inferiore a nessuno. Adesso sì che è buonanotte. Buonanotte.